E' da tanto che aspettavo questo momento. Che lavoro fai? Faccio il gallerista. Hai capito, Lucie? Che lavoro pericoloso fa questo ragazzo. Capirai? Con tutti i camion che passano dentro le gallerie. Ma tu sei caraipico. No, signora, in realtà sono francese. Vabbè, tutto giù siamo lì. Adesso mi devo sentire pure in colpa. Smettetela, per favore. Non l'hai mai detto? Meglio tanto. Amore, io l'ho sempre saputo. Come l'hai sempre saputo, amore? Quando ti penso. Voglio paragonarti a un fiore. Quando un fiore manca, manca qualcosa e non mi basta. Non mi hai mai chiesto scusa? Avrei voluto un figlio diverso. E' andata così. Anche io avrei voluto un padre diverso. Un padre dovuto un padre hot 주er. Grazie a tutti. Grazie a tutti.